Innamoramento di Orlando, libro primo, canto venticinquesimo Il conto Orlando, il corno a bocca pose, siccome all'altro canto io vi lasciai, che tra le alfine in tutto si dispose l'alta avventura e non posarsi mai, sinché quelle opere sì meravigliose, che apparevano al suon come contai, non fussero apparite tutte quante, però suonava quel signor d'Anglante. Tanto suonava che al suonarsi stanca quel vago corno e il cavaliere ardito, nulla intorno appare, il giorno manca, e già temeva lui di essere schernito quando una cucciarella tutta bianca gionse, latrando nel prato fiorito, il conto alla cuccietta pone cura dicendo, Dio me doni alta ventura. Tanta fatica dunque e tanto stento, aver durato me incresce per certo, ma tardo ormai, e tindar non mi pento, tindar non tanto affanno aggio sofferto. È questo ciò che mi dè far contento? È questo il guidardone? È questo il merto qual promisse la dama in avandono, che doveva apparire al terzo suono? Così dicendo ratto si voltava per gine altrove. Tutto è disdegnoso, il conte il corno per terra gettava. E via fuggiva a corso ruinoso, ma la donzella a gran voce il chiamava. Aspetta, aspetta, baron valoroso, che non è al mondo re né imperatore, che abbia ventura di questa maggiore. Ascolta dunque il mio parlare, che spiana di questa cucciarella è il bel lavoro, un'isoletta non molto lontana, ha il nome e talo effetto del tesoro. Ivi è una fata nomata Morgana. Nel poema è anche menzionata come fata dell'isola del tesoro, dell'isola del lago, Ventura, Fortuna e sue sorelle sono Alcina, che ritroviamo nell'anno furioso, e Logistilla, anch'essa nel furioso. Alla Ivi è una fata nomata Morgana, che ha le gente diversa donna loro. Quando per tutto il mondo or se ne spande, convien che essa prima si rimande. Lei sottoterra il manda e l'alti monti, dove secava poi con gran fatica. E nei fiumi la sconde dentro a fonte, in India, dove il collie e la formica. Abada e guarda ben che sia di giunti, che ciasca d'un pesce e ne nutrica. E voi che sappi il nome per ragione, Timavo è l'uno e l'altro è il Carpione. Allora, questa è un'ottava molto dibattuta e per nulla chiara. Quanto agli ultimi versi, accennano probabilmente ad oscuro i significati bestiali medievali. Carpione è un pesce ricoperto di belle squame gialle, e perciò ritenuto capace di nutrirsi d'oro, mentre il Timavo o Temolo è un'altra specie di pesce simile al Carpione. Questi due pesci vivono d'or fino, ora, per seguitare la mia novella, dico che ogni metallo è in suo dominio, d'oro e d'argento, morgana la bella. Ed è venuto per questo confino, da lei mandata quella cucciarella, per farti sempre in tua vita beato, poiché tre volte il suo corno è suonato. Che non fu al mondo mai più cavaliero, qual lo suonasse la seconda volta, benché molti provarono tal mestiero, ma sempre a tutti fu la vita tolta. Or lascia dunque ogni tristo pensiero, Franco Barone, il mio parlare ascolta ciò che sappi la cosa compiuta, perché la cuccia al corno sia venuta. Morgana della qualità ho parlato, quale regina delle cose adorne, ha per il mondo un suo cervo. Si tratta dell'animale inseguito da Brandi Marte nel canto ventiduesimo. Cervo mandato, che ha bianco il pelo e d'oro ambe le corna, quel per incanto a modo e fabbricato, che in alcun loco mai non si soggiorna, ma sempre via fuggendo a meraviglia, cerca che percorre la terra e non trova chi il piglia. Nei si potrebbe per forza pigliare senza l'aiuto di quella cuccietta, lei primamente lo sa ritrovare, poi lo caccia, gritando con gran fetta. Conviensi quella voce seguitare, perché l'or van legger come saetta, la cuccia e il caccia in pista con tempesta, sei giorni integri e al settimo s'aresta. Perché quel giorno giungendo alla fonte dove si tuffa il cervo pauroso, qui vi si prende senza altra getonte e fa il suo cacciatore aventuroso, cioè fortunato. Però che mute e corni della fronte sei volte il giorno, e ciascuno è ramoso di trenta bronchi, e la rama distesa con bronchi insieme cento libre pesa, sì che tanto tesoro adunarai, come abbi preso quel cervo affatato, che ne serai contento sempre mai se la ricchezza fa l'uomo beato. Forse che ancora l'amore acquisterai di quella fata che t'ha giocontato, di come organa da quel visadorno, più bella sai che il sole, in mezzo al giorno. Orlando sorridendo la ascoltava, ed a gran pena la lasciò finire, perché esso le ricchezze non curava. Quale gli ebbe la donzella a proferire, sì che rispose dama, non mi grava avermi posto al rischio di morire, però che di periglia e di fatica l'onor del cavaliere sol se nutrica. Ma l'acquisto dell'olio e dell'argento non m'avrea fatto mai il brando cavare, però chi pone l'acquistar lento, lei se vol senza fine affaticare, come acquista più manco e contento, ne si può allo appetito saziare. Che qualcunque n'ha più, più ne desia dunque senza capo, è questa via. Senza capo è la strata ed infinita di onore e di diletta, al tutto priva chi va per essa a camminar saita, ma dove John Gerwold mai non si arriva, sì che la voglia al tutto aver smarita ne li vo a camminar. Per sì che io viva, ed a ciò che meglio intendi il mio parlare, dico che il cervo non voglio cacciare. Prendi il tuo corno, che io lascio ad altrui questa ventura di tanta ricchezza per chi ora non sono e mai non fui da cortesia partito e gentilezza, e vile e discortese ben colui qual la sua dama più che il cor non prezza, ed io so che m'aspetta or la mia dama e parmi a dire la voce che mi chiama. Ben mi ricorda come io la lasciai, con guerra nella rocca assediata, ora che indovinarmi sapria mai come sia quella zuffa terminata, il campo e la battaglia abbandonai per seguire agrican quella giornata e combatteva l'una e l'altra gente sì che non so di lor chi sia perdente. Parliamo del canto diciottesimo. Così consegui stesso ragionava il conte assai pensoso nella cera, aspetto, e la donzella, brutta cera si dice ancora oggi, e la donzella la croppa invitava, la quale pur sì visalisma al volentiera lasciò quell'altra e già via camminava, ed ecco a un ponte sopra una rivera passava a un cavaliere in vista arguta cortesemente orlando lo saluta. Ma il cavaliere è Ordauro, vedete canto ventidue, che vide la donzella ben presso la coniobbe nel sembiante che questa è Leodilla, quella bella. Qual è figliola del re Manodante onda orlando subito favella con minaccevo il voce tarogante questa è mia dama, che robata mai, presto la lascia o presto morirai. Se l'è tua, disse il conte, tu si sia, che già per lei non voglio prender brica, totila per macone, cioè prendila per macone, e vanne via, che me pare alle spalle aver l'ortica. Una volta tanto ci dice lo scaglione un duello rifiutato da Orlando, e te ringrazio di tal cortesia poiché mi assolvi di tanta fatica, con essa o a te piace ne puoi gire, pur che con me non voglia venire. Il cavaliere, udendo il ragionare che faceva Orlando di tanta viltade, qual nella vista si feroce appare gran meraviglia ne ebbe in veritate, prese la dama e senz'altro parlare via camminarno per diverse strade, l'una levante dal Bracass, negia, l'altro apponente verso Circasia. Ordauro era nomato il cavaliero, queste al conte alla donzella tolse, ne tolta già l'avria per essere fiero, ma perché Orlando contrastar non volse, quale aveva ad Angelica il pensiero. Però dalla battaglia si disciolse, parli più d'uno anno ciascuna ora che arrivi dove Angelica dimora. Lasciamo lui che ben forte cammina il racconto era stato interrotto al canto precedente all'ottava dodicesima, il ventiquattesimo ottava dodicesima. Qual più sempre si accende al gran ruina ne mai si vide più terribil cosa, vedevasi marfisa la regina di qua di là a voltarsi furiosa perché Aquilante e il suo fratello pregiato la combatteano torno in ciascun lato e vedeasi il feroce fio di Amone inferito con il del Merinaldo credelmente sanguinoso cacciare il re Adriano e Chiarione vedevasi torindo valoroso combatter controverto dal leone stavasi Truffaldino solo in riposo te pareva questo nell'altro canto io vi contai or voglio finir quel ch'io lasciai come andasse la cosa su quel piano delle tre zuffe vi voglio contare siccome io dissi Truffaldin Villano stava da parte della guerra a guardare quando Chiarione e Tadriano cominciare per Ranaldo a rinculare come colui che aveva molta paura nella rocca fuggì dentro alle mura Ranaldo non lo vide in su quel punto che certamente non si è accampato ben presto Rabican l'avrebbe giunto ma tanto era la zuffa riscaldato che non vide partire come io vi conto ma solo il vide alla porta arrivata volta e volta il mio baron con gran furore disse fuggito è pur quel traditore se che ascoltai quel che vi vuol dire procurati metterlo ad effetto se non volete al presente morire che ben vi ucciderò senza rispetto ma se mi promettè far venire con voi domani nel campo il maledetto voglio che questa guerra cominciata sia fornita per questa giornata e tutti voi che avete la difesa del vostro glorioso truffaldino come sarà del sole la luce accesa verrete giù nel campo al bel matino e qui vi finirà la nostra contesa e morirà quel perfido assassino veramente che io vi sarò morto se Dio dal dritto non riguarda il torto cioè se Dio non distingue il giusto dal falso cioè che truffaldino è un truffaldino queste parole diceva Ranalde tra l'altro che io non cura di a